Buonasera, di Nikola Vapsarov, Nei tuoi sogni verrò di tanto in tanto. Nei tuoi sogni verrò di tanto in tanto, ospite inatteso, venuto da lontano. Sulla strada, fuori, non mi lasciare, non sbarrare la porta. Entrerò in silenzio, ma al suo eto mi siederò, fisserò lo sguardo nel buio per vederti. Quando mi sarò saziato di guardarti, ti darò un bacio e me ne andrò.